Il 40 io... Che sono? Quei sono i lunghi dei chilometri dritti Che se c'è una macchina La vedi a un chilometro La vedi di alla giù dove ti prende l'osso E poi sono dritti Lì non c'è curve Di fatti loro quando vengono andati Lui tutto è curvo che siete mazzi Ora, ora Giacomo Giacomo se lo ce l'hai Giacomo Ma sto conoscendo la mamma Ora! Dai! Foggio, Foggio! Chi è in chi? Si foca! Bravo, bravo! Vai, bravo! Caffè, ancora gli eserci Caffè, caffè Acqua, in mezzo Ora, sta là, dove vai? Rossi torna, Rossi Rossi torna, Rossi torna, Rossi torna, Rossi torna. Rossi torna, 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 Rossi tor Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì.